Come piace a me Allora abbiamo la free pool Allora innanzitutto qua vi faccio vedere le armi del banner Ovviamente Emperor LD di Aranea Poi vabbè X di Aranea che mi manca Poi pronto lo abbiamo REM l'abbiamo E vabbè tutto quanto il resto di Aranea che non abbiamo Mi manca la 15 di REM Al dire la verità un po' me ne vergogno Però ci sta Ragazzi devo aspettare che siamo tutti presenti Non posso pullare al volo Devo creare l'hype LD dalla free Minchia Non so se già stiamo cominciando a gufare Oppure no però ok Allora Gli altri banner Non mi interessa nulla Si comincia ragazzi dai Tagliamo via la testa al toro Ecco Orba Azzurra A post Cominciamo benissimo stasera Cominciamo benissimo Cominciamo benissimo Tra l'altro non lo sto neanche contando Non ho idea Di quanti bronzini mi stiano uscendo Tipo tutto bronzo praticamente sta multi Ecco bene 15 di Aranea Bene La free che fa cagare Ok Va bene ci sta Ci sta La free che fa cagare ci sta Abbiamo a disposizione 712 ticket E Penso di non avere mai avuto Così tanti ticket All'interno del gioco Penso Penso di non averne mai avuto Così Così tanti Quindi Quindi ok Cominciamo Cominciamo Andiamo Verso l'infinito E oltre Andiamo a vedere Cosa riusciamo ad ottenere da questi ticket Ovviamente devo trovare X Ed LD Perché la 35 si ottiene Oh attenzione Terzo ticket Potrebbe essere già un buon segno Potrebbe essere un buon segno Anche perché la 35 la davano con la chocoboard Che è stata rilasciata esclusivamente per Aranea La 15 si ottene dall'evento Quindi Vediamo Oh La X di Aranea Perfetto Una Già ce la portiamo a casa Perfetto Benissimo Benissimo Andiamo avanti Andiamo avanti La X già ce l'abbiamo Ok Buono 3 ticket Trovata la X Perfetto Oh attenzione Non ci credo Aspetta Non ci credo Che finiamo i pull così Dai Non No No Cioè Non può essere Ah ok Un'altra X Ok Va bene Va bene Va bene Sono powerstone risparmiate Non mi lamento Allora Grazie a tutti. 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 Fine. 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 Va bene. Va bene. Va bene. Va bene. Va bene. Va bene. va bene.